a mio padre mi ricordo quando ero bambino tutte le volte che mi venivi vicino rimanevi a giocare con me e la cosa piaceva tanto anche a te tutte le mie certezze erano frutto delle tue carezze mi piaceva sentirti fischiare come pure qualche volta cantare adesso che non ci sei più io mi sento sempre più giù ho guardato nel tuo cassetto e ho trovato piegato un vecchio foglietto era coperto da una luccicante polverina che meraviglia era la mia prima letterina la conservavi con amore ed affetto per il tuo figlio prediletto era una lettera con frasi d'amore che provenivano dal profondo del cuore la lessi un natale passato e ricordo che tu lo avevi tanto apprezzato per regalo mi desti una banconota da mille e dai miei occhi uscivano tante scintille adesso che sei andato via caro papà ho tanta nostalgia